Contatto visivo Muove il mio! Muove il mio! Avanti! Cerca di nascondersi Morchio! È allo scoperto! Fuoco! Fuoco! Prendete il scagno! Eccolo lì! Con il corpo! Sì! Cosa sta sanguinando? Circondiamolo! Lo vedo quel cuore! Stai attento a quel demolitore! Lui è qui! È qui! I nemici hanno piazzato delle cariche! Se riescono a entrare, Blaine è spacciato! Disinnescale! Proverò il modo di usarla! Puoi sempre scalare quelle torri con il tuo rampino? E' bugito! E' bugito! Cerca di nascondersi! Uccidetelo! Cerca di nascondersi! E' proprio laggiù! Merda! E' allo scoperto! Ecco il bastardo! Sì, ora sta sanguinando! Facciamola finita! Puoi scappare ma non nasconderti! Laggiù! E' messo male! Ci è sfuggito! Ci è sfuggito! Eccolo! Cerca di nascondersi! Eccolo! Eccolo! Cerca di nascondersi! NEMICO INDIVIDUATO! A TERRA! OK, UNA SIA IN LOSTRO! E' LONCALMO! Mi ha colpito con il suo rampino! LASCIAMI A STARE! Ma cosa sono proprio... Sembra un paiale spettra! Voglio uccidere Blaine! Rico, sistema subito quell'elicottero! Ora lo vedo! Nooo! Ok, avanti! Prendi questo! È questo! Entra nel passaggio e salva Blaine! Abbiamo un contatto! Mandate le forze! Eccolo lì! E tu che diavolo sei? Sono dell'agenzia! Sei Carl Blaine? Ora non vorrei esserlo! L'agenzia se l'è presa davvero comoda! Dopo tutto quello che ho fatto per voi! Non sono qui per aiutarti! Sei tu che devi aiutarmi a trovare Tom Sheldon! Cosa? Pensavo fosse con voi! Oh, lo era! Ora è il nostro bersaglio primario! Ho ho ho! Il mondo dello spionaggio internazionale è davvero spietato! Sai dove posso trovarlo? Certo! Bene! Allora tieniti forte! Cosa stai facendo, idiota?! Su, su, sempre più in alto! Tu sei pazzo da legare, caro mio! Ma io sono Carl Blaine, sempre ubriaco! Andiamo alla mia macchina, così ti porterò nella mia tana! La mia bellissima auto! Nel fosso! Adoro quest'auto, amico! Non potrei guidare altro! Cerca di tirarla fuori da qui! Sali sul tetto, amico! Da lassù combatterai meglio! Muoviti! Abbiamo i governativi alle calcagne! Dobbiamo sbrigarci! Sali sul tetto, amico! Da lassù combatterai meglio! Muoviti! Abbiamo i governativi alle calcagne! Dobbiamo sbrigarci! Contatto visivo con i fuggitivi di Panao Fools. Inizio l'inseguimento. Guarda, ecco chi arrivano! Ora riesco a vederlo! Uggghhhhhh. I'rqo-rq. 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 Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Ok, faccia una piccola deviazione. Tieniti forte! Sì, sì. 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 Ti prometto che tornerò a trovarti.